Sempre caro mi fu quest'ermocolle e questa siepe che da tanta parte dell'ultimo orizzonte il guardo esclude. Ciao amore, voglio raccontarti una storia, la storia di piccola M e di grande M. C'era una volta, tanto tempo fa, un ragazzo e una ragazza molto, molto diversi fra loro. Lei era seria, lui giudalesco, lei era piccola, lui grande e grosso. Lei era attenta, lui sbadato. Lei precisa, lui sbadato, lui era veramente molto. Un bel giorno tuttavia, chissà per quale strana alchimia, si incontrarono, si sorrisero e si innamorarono. Passarono insieme tantissimo tempo e certo non fu facile. Quelle stesse differenze che li avevano fatti innamorare, ora li facevano sempre litigare. Sei proprio sbadato, gridò piccola M, lo hai fatto cadere di nuovo e per la grande fone, per un caso che forse non lo è, urtò un bicchiere e lo rubò. Sei veramente noiosa, replicò grande M. E lui disse in maniera così noiosa che ne parlò di continuo per tre giorni e tre notti. Fu proprio in quell'occasione che capirono e quasi in coro si domandarono Perché hai addosso i miei cammini? E sempre in coro si sposano. Perché solo se li indossi tu mi fanno innamorare. Capirono allora di essere pronti a consegnarsi in un lato, interamente. A riaccettare quelle loro parti, oggi così impuffe e adorabili. Dobbiamo festeggiare, regaliamoci qualcosa di perfetto. E fu così che decisero di scambiarsi due lucenti perfetti anelli dorati. Io mi chiedo, accolgo te, Moira, come mia scoppa, con la grazia di Cristo. Prometto di esserti fedele sempre. E la gioia nel dolore, nella salute della mattina e di amarti nella mattina tutti i giorni della carriera. Lo non lo si scopare, ma ciò che Dio dice, amo. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. E vorrei precisare che come vostra amica continuerò ad essere presente nella vostra vita, come da 12 anni a questa parte, sia nei momenti di bisogno che come terzo incontro mi saranno andamati con i candidati da bachetto, perché è troppo lente, dal tuo nemico tu non sapevi che nel bachetto che appena acquistato io mi sono chiusa? ricevi questa neve, segno del mio amore, del mio figlio nel nome del tuo figlio che lo scrivo grazie a tutti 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 Sogna la neve d'estate e i tramonti nei deserti. Sogna due e due in un mare di piume dorate. Sogna il nostro ballo più bello e di prometterci l'amore eterno. Poche righe non bastano, non possono bastare, per dirti che a me non serve sognare, ma tenere gli occhi ben aperti, perché ciò di più bello che posso immaginare è già qui accanto a me. Sento già il tuo respiro, il tuo odore e la tua mano che per tanti anni mi ha accompagnato in questo cammino. Sei la mia guida, il mio sostegno, il mio amico più fedele, il mio confidente. Ho il cuore pieno utile, ma ora è tardi. Quasi sento il rumore dei passi di umbilità fotobianca. La musica comincia, le lacrime già scendono. Un bacio di chi mi accompagna vi sfiora la guancia ed è così che inizia il resto della nostra vita insieme. Te l'avevo promesso che il più bello dei nostri giorni dovevamo ancora vivere. Ti amo. Ehi. Alla. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.